lasciamo qui. È troppa fine per fare d'amore. Troppa fine per fare d'amore. Ma voi ignoranza non esiste. Non c'è specie d'amore che basta. E Coruffo ci assolve perché pelle cristiana sicuro non è. Ma in mano non ha zenzista, puro stumo non sotto sa sesta. Salvato! Salvato! E scapizza aspettare un momento. Magari ti rimaneva in te sacco. E quando torna, a uscire le passa, che sta sì. Chi se pensa di mettere un sale in coppa ancora? Sento coppa, c'è una pizza! Solo una scompottata! Per prima cosa mi li va a portare morta e pulozzata! Che a me mi fa spesso quando la c'è di rugolla! E poi, quando vado da già ripetere che te li farà più piccerella! Ah, se no, non consuma a me graunella! E lo stesso ci struppi a me niente per quando vengono torsi! O faccio arraganato! All'acqua pazza, agli uoio, come cancare la già cucina! Salvato, mi sono tutto! Sì, sì, a che storia già sta piazza mercata a Fuburdella assieme a chi li quattro chiave che l'amico suo. Mannaggia l'uomo che si vuole tenere in da politica. Ah, uscire. Ma che dico, abbonami mamma mi dice, Ianarella, attenta a te. Kill Salvatore è da razza dei capituni, squiglia e quando stringere in demma. Capitone, che stasi? Pure fatto piezza piezza rindanati, allora non ti sei seguito. E gli era bella. Una rosa maggio. Ah, così bella che mi poteva si stimò veramente. Lo principe rignante mi poteva pigliare. A palazzo reale poteva abitare. Con appartamento e scende camera tutto per me. Aveva voglia di m'inghiattia. Perché che leggenda che aveva spartato. Ah, come a noi, che facemmo una camera, una carne e un usato. So, o marito a una parte e a moglie in grazie di Dio a un'altra parte. E a guagliunere, se è possibile, a tutta un'altra parte! Pazziato! Giungate a pazziato, mamma vostra, tengo ancora che fa! E Brito, tengo quattro fistole, quattro ogni incarnato, quattro malemole e no quattro figli! Ma già, con un tumore maligno con macchi nulla, potevo mai cacciare in da pazza a quattro evangelisti! Tieni da fama, mamma! E che ne è sta novità? Aaron è caccroce e in bocca portano ancora niente latte. Quando crescono che il buono pure la mobile sono su carran. Te li da fare mamma, è veramente muzzucato e da te. Cagliello che crescono con me rendo sul, state tranquillo. Principessa, con ricchezza e servitù. Gente, madamigella avesse chiamato. Preparatemi la carrozza a 8 cavalli. Vostra eccellenza, uscite. Esca, sì signora, c'è la punta a buio. E dico, disgrazia, dove iate? Alla ciaia, a svagantare lo cantero. Ugo torza. Se fosse principessa lo cantero me la farien svagantare loro a me. E poco brisa di festa, festina e festuna, con migliori barca a mare, cariche, strumenti e suonature, che mi sono arrivate musica scritta apposta per me. Del grande maestro e pecora Alessio, andiamo a suonare serenata per la nostra principessa bella, risanata dalla scippa centrella. E la sera, quando lo sole si è giunto a coccare, vostra eccellenza, vi preparo la camera inglesa, o quella maltesa. Sa che può fa a privarmi che la pechinese. Ah, che suono come facesse un coppaccendo, ma da razza e venne scintilla. Una tirata fino a miezi giorno. Miezi giorno, un malore,
e non ci andare a pizzare la furnacella. O fuoca. Per prima cosa o fuoca. Ma roa trova una cavurata per un piegare che è la posta. Ah, oh, sorta nera. A volte che teniamo un magna, non teniamo mezzo per cucinare. E cosa faccio con questo? Ma con questo non mi basta. O mi rimane fuori a capo, o mi rimane fuori a piedi. Posso spiare un salice se trovessi una tiana come mi serve a me? Sì? Ho trovato la mia salvatrice. Che le varie scende per mare e per terra che non ci hanno mangiato su cellore, su carriello. E mio marito quando va a via a cattare e prendere un pezzo vecchio, si è caricato tutto in coppia e spalle sopra. Che è sta verità? O sei ciuccio sopra? Ma se è proprio su carriello, che non posso sapere. Quando marito mi torna e mi consegna che le caccia a cucinare, che faccio? La domanda prima come si chiama? Sì, troppo rossa. Troppa rossa! Ma ma che la colpa non è a tua! La colpa è di chi lo sollerato sbrugnato! Galeota in piazza in pizza! Io che piazza è triple casa che mi sono giù da pigliare per mani! Quanta volta ce l'ha raccomandato, non si può credere! E figlio ti farà! Noi padre! E piccirillo! Ma chi le bacca le coppe quartiere! Quando a giorno si spartono i bottini, arrivano tutti quando hanno un size. A così lato si portano a casa prima scelta, a sacella, a tenerezza, e a essere la rifilina a rimanenza, a bellezza, a scartim. Scartim! Questa sì! Hai ragione, costumo che nostra è talmente disabituata a fare dovere suoi, che quando la arriva in taglio con cosa mangia, è capace che non lo riconosce, e per paura sono fuori per dire e ah sì no, a che storia? Già t'avessimo messo in libertà! Voli dall'aria, o il cardillo vola, sotto una fronna di vasi in gola. A fronna sotto pisa ma sconoccia, e a gatta ta sa magna voccia voccia. Niente capurare ti amo, ti faccio in marro tutto. Goppa fiamma. Naturale, naturale, che è sempre meglio cosa. Solo un po' graddore. Se no sei troppo eservatico. E dopo ce l'ha disturbato per 3 giorni. A nepa che te ne goppa l'oggi Maddalena, ci pulisse. E a Maddalena posso spiegare come l'ha già fatto. Che ne sai? Come pensi che sei mandato là da sera se si malcata e dentro? Pure Salvatore che ha così foresta e quello che la mia tanna anzi quello che ho in corpo ha alzato l'occhio in cielo che pareva Sant'Antonio e ha sospirato. Certo, ma come cucino Giacobino Maddalena nessuno. Ovvero, e non lo sapevo che con Marellato era una cucinera così brava. No, no, tu sei spianna così, tanto per sapere. Forza Maronna, non ti messo moon, fantasia, ma da lei, ciò rimane a funzione, faccia che lo bello santo nostro. Meno male che mi sono fermata a tempo, o se no, furchetta e curtiel, mi trovavo rindagnando fuori a che la porto tutto via schierato in grande uniforme. L'uniforme verde limone la fama crasemata e battezzata. E allora sì, capo marito. Già fai più, io vedo. Povera bestia. Ma si ti sciolgo tutto ne fuggi. E poi marito mi si mangia a me. Non rifiati? E va buo. E va buo. Tu levo un bavaggio. Questo si può fare. Ma non te ne troppe cave, soltanto perché si può muore malamente. A roba, ti fai ancora più tuo. Satta ferma. Ecco ti serve. Come buona l'aria, che alimento insostituibile. A noi, io dico, che se ne faccio in me panza tanta, aria tutte le ore.
E Arietta se io riesco a cucare qua che ci leggere. E mi fa ma pizzo fu. Mamma mia, si muore. Rifiate e non ci sfottere. E questo è il punto. Caporisolo. Quasi, quasi. Ti chiedo di rimettermi il bavaglio. Ma come tu mamma hai fornuto per regare? Quando è buona l'aria, quando è buona l'aria. L'aria buona. Che sto passo con Bend, che non stiamo a capo mondo. Mettere la firma per la solfatara. C'è finito? Spirano refoli palustri, come fibre messe a marcire. Avete della canapa a mollo? Canapa a mollo? No, hanno essere creature che non mi sei piena di indalla. Mi userebbe la gentilezza, signora? Signora? Sono la signora, io sono Lazzaro e Manavanta. Ma io devo pur chiamarla in qualche modo. Ianara vengo nominata. E come mai? Ianara è sinonimo di strega, se non erro. È rimasta quando ero picciarella. Mi userebbe una gentilezza, Ianara? E che si tratta? Un flacone, riposto qui, nel teschino di petto. E che già fa? Me lo porgerebbe di grazia. È roba che sapevo? È colonia francese. Me ne versa qualche goccia addosso. Se devo morire, che avvenga tra balsemi ed afflusivi. È stato zimmo da mi un gol. Tutte le mattine. Sei effeminato allora? Sono di costumanze gentili. E ti piacciono all'uomo? Mi piacciono le donne, sta tranquilla. Ti piaccio pure io allora? Perché? Sei donna tu? Ah no, è che mi manca, Sandina. Grazia, avvenenza, decoro, pudicizia, leggiadria, modi urbani, eloquio forbito, vocalità armoniosa, temperanza, parsimonia... Speranza e carità, e fornute per ragazzi. Sì, meglio lasciar perdere. Ma perché? Una pette le spalle con me, che è stato facendo schifo? Tu stai per farmi allo spiedo, se ho ben capito. E con questo... La donna è la più gentile delle creature viventi. Armonia dell'universo. Proiezione della bellezza divina su questa terra. Mi dici tu con le donne cos'hai in comune? Rassegnati e partita persa. Io ti mangio per fame, no per vizio. E fa molta differenza. E poi ho parlato proprio voi signor che ha mangiato sempre carne. Di animali però. E tu che ti credi resta? E Giacobina, che sta su? Ma parlo, come ti metti col fatto che parlo? Pure pappavallo parlano e non sono animale secondo te. Ripetono quello che sentono dire da noi. Io penso, ragiono, uso il giudizio. Uffa, e quanta storia. A mangiare Giacobina non si fa peccato. Già sembra informata. E da chi? Da Don Catello a Bascia Parrocchio. Mangiatene, mangiatene a volontà. Basta che non è venerdì. Oggi è sabato. Tiè. Patate! Ma non ti servono quattanzoline frische giornate! Tu fai morire il creatura con ma tanta mosca! Ciò significa che ne hai sempre di bisogno! Allora cala che la santissima manatoia e scamazza sti quattro muschille buono sulla musica che è un po' che sangue che mi lascia un corpo padello! Arricettatil e stammo in pace! E prima si ci fanno fa? E ora che fai? Appiccio a fuoco, non so vedi. E come mai? Non fa fatto freddo qui dentro. È per cucinare, no, per scarfa bestia. Ah, bene. E cosa cucini di bello? A te cucina, ma proprio non ti potrà si rinde ciocca. Non preoccuparti, l'avevo capito. Era per capire se ti impallidissi, se ti facessi bianca. Io? Le truato, ti mi faccio anche soltanto per la fama. Menti, un istante fa mi sei parso un panno lavato. Come infatti ancora non ho mangiato. A proposito, fammi presi, ma basta a Diana che tengo. Senza adorare, tutto non è cosa. Se, stai. Se. C'ha vista tra sì. Sembra che mi dai una mano. E cosa dovrei fare? T'ha vista arrugnare, ma poco però. Slegami. Oh, vero, perché? Per vedere se entro. Per vedere se esci. Oh, non mi fai scemi, ti so che è tutto un fuggio. Parola. Nessuna parola, sono attaccato all'ogno terra. E allora non c'è che un solo sistema. Metti la pentola attorno a me.
Come sarebbe? A cappello. Infilamela come se fosse un grosso copricapo. Eppure dice buono. Come bestia già riconosce, tiene parecchia cervello. Se ci trasi, pare fatta un strupo te, meno male, non pensiero mancando. E come intendi cucinarmi? Che dici? Ho chiesto in che maniera mi cucinerai. A che te ne importa a te? Mi importa, molto più di quanto tu possa immaginare. Gesù quando si è morto si sta in mezzo a pomarola, ora indace con l'altro dato, che differenza fa? È questione di stile di pensiero, di quell'esprit di finesse che devi improntare ad un tempo la vita come la morte. E chi te capis? Vedi, chi ha vissuto come me, evitando con un'estrema cura tutto ciò che di basso o di laido propone l'esistenza quotidiana per voltarsi con fede assoluta alle riflessioni alte, nella speranza di un mondo migliore. Un mondo in cui la giustizia possa trionfare sulla prevaricazione e la pace fraterna sul barbaro principio dell'homo homini lupus. Non può finire i suoi giorni alla scapeccia o alla capazza. E andiamo, c'è limite a tutto, mi pare. E allora? Salsa francese. Dammi ascolto la morte del Giacobino in salsa francese. E come si fa la salsa francese? Semplicissimo. Si prende una padella e vi si fa sciogliere dentro abbondante burro di prima scelta. Poi si prepara, a parte, un bel tritato di erba cipollina e di angeliche di pimpinella e si versa tutto nella... Di che? Ma... angeliche e pimpinella, perché? E cosa c'è da ridere tanto? Angeliche e pimpinella! Ma chi so, te con Marella che ha conosciuto tu? Sono due erbe, madame. Pimpinella! Ma chi ti ha imparato a parlare così strano? Avessi fatto la scuola, mamma Luc! Giacobino e Pimpinel, soffernuto rindati al mezzamente Petro, sì, Pimpinel e Giacobino. Ti avverto, impari la stessa francese e non se ne fa nulla. Che sto dici tu? Attaccato a mano e piede con mano, piegare montagna, cata che ne risse fa. E basta, t'ha dato pure troppa conferenza. N'avimmo sentito nato. Adiaga pietanza detta legge e sofistico con me da essere cucinato. Non è una novità. È sempre stato così, da che mondo è mondo? Te stai zitto, sì o no? Ma ragiona con me. Quando tu vai a tirare il collo ad un pollastro, lui cosa fa? A Lucca, che da fa? Oh, e perché a Lucca, secondo te? Perché non va a morire, tanto semplice. Errato. Quella bestia nasce con un destino ben segnato. Vuoi che non sappia alla fine che gli attende? Una voce antica parla in lei, la voce della razza. Fin da quando zappetta in forma di pulcino sull'aria. No, se allucca sotto le tue mani è perché prova troppa rabbia. Rabbia per il fatto che non solo è obbligata a morire per essere mangiata, ma non può neanche scegliere in che modo essere mangiata. E invece è un suo diritto inviolabile. Almeno finché non diventerà inviolabile anche il diritto a non morire. Potresti sempre insaccarmi! Farta sasiccia, ha soprassato. È a capocollo. Preparami ora e poi mangiami tra 3-4 mesi a stagionatura venuta. E tu per sapere che non me ne sta a guadagnare. Che avrei l'impressione di durare di più, di non venire consumato in un solo frettoloso banchetto. No? Devo desumere che per me è finita. Bravo. Io slitto. Da come bestia c'è una pariccia sorbella ancora. Appunto, e mi uccidi così. La da moto, mo. No, dico, non mi addormenti prima. E perché? Per non farmi soffrire. Una morte straziante non ha alcuna ragione di essere all'interno del creato. Non giova nessuno, men che meno a chi muore. Sia nel caso di una vita spesa bene che in quella di una vita dissipata. Infatti, se la vita in questione è stata una vita ben spesa, perché mai punirla con un tal pegno di dolore? E se è stata invece dissipata, la sua dissipazione non costituisce di per sé una forma di pena? No! E poi l'hai detto stesso tu, che se soffro, mi irrigidisco, mi tendo allo spasimo e a tavola in matita risulto più duro anche per i denti più tenaci. E mi pare giusto. Ma come tanto? Non hai del vino. Me ne fai bere una buona pinta ed io scivolerò naturalmente in un sonno misericordioso. Già, e a marito mi salvatore quando stasera torno e trovo fiasca vagante, calari! Che ha già avuto a dormire la creatura! Ecco, brava, raccontami una favola. Una a tuo piacimento, come si fa per l'appunto per i bambini. Ti prego, Iana, racconta. Sarà la mia ninna nanna. Un conto.
Io non faccio nessuno punto. È impossibile. Hai delle creature piccole. Come fai la sera per addormentarle? 3 di assieme e 4 su Cuzzuno. Non ci sta nonna, nonno, ci sicuro. Mi aggredano. Aspetta. O quando lo faccio? O quando è figuciero? O quando va abbonando mi va bene quando era così? Ecco che sera speciale. Quando il marito non mi ha scommato troppo sangue. E che le creature non sono state troppo scatenate. Ma c'ho con di allora. Bene, raccontalo pure a me. No, mi metto troppo scuro. Ti scongiuro, racconta. E se poco un po' meglio mi scorda e non so se chiudo innanzi. Ricominci da capo. Eh sì, aspettami le rifani che arriverà in maggio. Ti scongiuro, Yanara, fai come se fossi una delle tue creature. Ma tu sei uno stornardone rimetro. Apparenze. Sapessi in questo istante che desiderio ho di tornare bambino. Su, proverò anch'io l'ebbrezza di averti come madre. C'è Stefano avuto una femmina di nome Sarrafina. Zoppa da una coscia e male ammaratato con un uomo che lo chiamavano Tumore. Per quando era brutto da dentro e da fuori. Sta femmina con me come non è, non gli vuole una scelta prena. Tumore, mo, che stavi giustamente appaurato per la figliata che poteva uscire da una zoppa e da uno brutto con mais, con eco, teco, zibribè, schietto, dicetta alla moglie. Bada, moglie mia, che se la creatura è bella, sciatenim. Si è brutto con mannuglio, l'aitam. E la moglie, che aveva avuto ammaccato già ossa e pilossa la volta che se l'era misa a tuzzo, se la piegai al libretto e dicette di sì con la capa. Ma non ce ne cambizza a nuova misa, Sarrafina scette dei conti. E steva buona cottura da ravaca fuori dalla pignatta tutto quello che l'era cresciuto a indo. E Tumore, lo malo marito, arricordatem, bello lo tenim, brut loitam. Stesa in coppa un pagliericcio, con la sora va a mano che alluccava, votta all'oca, stringendo mi sedienta una mappina, Sarrafina caccia fuori una creatura mascola bella come lo sole. Lo tenim, sentenziai Tumore, quando se l'aveva detto in braccio. Ma la panza di Sarrafina sembra là, tosti e abbuffata. Votta all'oca! Allucai nata vota la sora va a mano. E Sarrafina caccia fuori nata creatura mascola, pur essa bella come lo sole. E ci tenemmo pure questo, ricetto Tumore. Non proprio in solluccaro quando lo consegnai nello secondo figlio. Ma la parola è parola. Ma la panza di Sarrafina sembra là, tosti e abbuffata. Basta, per non fare otto condanno, condanno. Chi lui orna Sarrafina caccia fuori 5 creature mascole, tutte e 5 belle come lo sole. E Tumore se l'ha vettata nei tutte e 5. Quando all'ultimo la panza di sta grande figliazzara si fu sbuffata, che pareva una zampogna sportusata, tutto l'astante si accominciava a salutare se ne. Buona serata a vossia, bella figliata, non c'è che dire. E che teneva un corpo una fabbrica e creatura? Sarrafina da coppa lo pagliericcio, con un felino di voce chiamai la mamma. Sora mamma, io mi sento caccia ancora qualcosa. E che può caccia, figlia Milana, ma tu in davanti non tiene più niente. Sì, ne catenga. E butta all'oca, ricetta che capitramente già si è messo cappelletto e mallardino e se ne stai vienna appresso al lato a festeggiare alla taberna che gli 5 parte la aveva pigliato. Quale non fu la meraviglia della mammana quando da sotto a Sarrafina avretta sci una creatura piccerella casi e no, pesava quanto una penna di cardillo. Quando Sarrafina se la vedette mezzo allo palmo della mano ricetta, marito mo Tumore sarà contento che almeno uno lo può arraitare. Ma la mammana, che era mezza fata e mezza strega, tiena till la ricetta e chiamala figuciella, per vi cadena la faccia verde come le fiche che non diventano maturo. E che me ne faccia sto suvicilla, sclamai Sarrafina. E la mammana, giorno verrà, che sto suvicilla, su murzilla romma farà la fortuna tua. E a dove la nascondo?
rinda lo tiratore dello cumbo, che ancava 15 anni che a Mario al lavoro, e se ne è alla taberna. Passai per l'appunto 15 anni, e le 5 maschere erano diventate 5 sabulù, capo di sperazione la mamma avevano smargiassato da qua e da là, mentre Ficuciella, sempre inserrata rinda lo tiratore, passava tutto il giorno sotto a un raggio di luce che perciava dalla toppa, leggendo certi librettielli che la faceva arrivare la mamma. Un giorno, la sorte, che tenne due chiappe, uno di seta fina e nato da cana para sposa, e con questi chiappe afferra l'uomo una paccanna, e picciò venne ritto, buona sorte o mala sorte, dallo tipo di chiappe che ha usa, e comunque sempre paccanna ci piglia. Facette male all'orretto una grave malattia, che ne manca lì mi più studiosa e sapientosa delle regni e foresti, sapevano dire che cancro di malattia era quella là. E chi se diceva flussio, e chi la preta la viscic, e chi stato papito la malegna, e chi l'altro spila niente di bile nello sangue. Insomma, lo poveriello, re buono, stava là alla baccarerina dal buzzo della morte, con tutta la corona in capo. Quando si presenta a corte, la va a mano, mezza fatta, e mezza strega. Che volete, sora mamma? Che ci facete voi qua? Siete mal informati. L'orre si sta gravando, non sta sgravando. Ma la mamma, che sapeva facere le cofecchie sole, accucciai tutti i miei ricci a congresso e le ricette. Siamo stati a sentire, l'orre scampa. È scampato pure buio che ha campato un guollais. C'è uno che trasrinda la panza dello malato e va a bere che tena. E Bren, può pure mettere mano a una cura, carinda e poco e niente lo risale. E chi li quattro chiave che tuttora sono trucinate alle risa. Ma verità, rovinità, va a mano. Sicché mi è stradignato la cerviella, a dove lo trovammo, non su di da così rachitica, che può passare dalla bocca lo cannarone dell'orre. Voi non me ne incaricate, caso pensi. Aiuto che fui alla casa di Sarrafina e annunziata alla povera femmina che la buona cambiale della profezia stava venendo a scadenza. Ficuciella fui cacciata dallo tiratore, a dove aveva passato 15 anni, e portata a palazzo dell'orre. A steve rindolietta assattato, con l'occhio con ma due vele mezza ammainate e pareva ricere. Lo signore m'aspetta, non mi facite fa tardo. Ficuciella, era un murzillo rom, ma tutto da capo, a dimostrazione che non necessita essere rossa per navigare buona la vita, dicetta alla corte degli mierici riuniti. L'intrapresa è lunga e resacata, voglio pattanna, 12 forziere di monete e 12 di brillante. E la varria, rispunnette Rachilla, facendo zannariello con l'occhio come pandennera. Tu per un momento abiti a par, capo articolo 15 chi tiene in mano ha vinto. E a così, lo capo c'è rusica, ma ne hanno due tenaglie e tre cucciari. Arrabette la bocca all'orri. E Ficuciella, che si era ravugliata attorno alle cianche una funicella di strumbola, s'ammuccai da quella grotta scura e fatacchiosa, da pozione e fiata naturale. E che varetta da mola e da lingua nascosta, da palata e da cannarone scannariata dallo troppo magnà e bere che l'orre aveva fatto da quando era nata, fino a che non arrivai di ambizza allo sprofondo dello tubo digerente. Addò, sbrovignando la funicella, se calai a sciugli a mazzo, ovvero sì, sciugliando un coppo mazzo. Ficuciè, che vira! Gridavano da fuori lì tutt'uno. Becca trippa e cento pelle, le precaviste da rinda. E come li vira? Malo combinato. E doppa, che vira? Becca un uomo da standina. E come li vira? Come la fune dell'angaro quando lo marinaro sembri agato. E dopp, becco lo piloro, e come lo vira, tutto pila e niente oro. Perché, buona gente, la malattia dell'orre, che spera? Una selva di pila rossa e tosta con messe dell'oro porca, che facevano mappata,
e appilavano lo transito. Taglia, figucie, taglia! Gridavano da fuori i dottori. E figuciella che non si faceva mettere la scazzetta in capo manca da l'oriavola. Prima voi consegnate la prezza a patata rinda in mano ai mammelli. E dopo gli faccio la barba alla panza dell'orre. Lì mi si facettero la faccia a Yang. Ma l'antifono fu a così chiaro. Che avettero a rispondere per forza. A me. Figuciella tagliaia e putaia. Sarchiaia e strappaia. E quando all'ultima lo giardino in tranio dello re fu buono sistemato, se ne saglietto per due riscennuto. E tornata alla casa, visse contenta e ricco sfonnato insieme a mammella sua. Ah, lo meglio me lo scordavo. Per sgudere in santa pace le ricchezze avute dello re, figuci e le mammella Serafina avettero prima a cirrare in dallo suono tumore e le cinque mascole belle come lo suo. Morale, quando tiene fortuna, non guarda in faccia a nessuno. E che era forma? Ho avuto un incubo. E come mai? Come mai? Tu mi racconti una storia così efferata che più efferata non si può e ti meravigli che io venga visitato da un incubo. E credo non mi sia effetto non lo fa. Non siamo tutti uguali a questo mondo. Non ancora perlomeno. Ma cosa nascondi lì dietro? Chista, è un curtiel, ma non è per te, non aveva paura. A preparare un po' che mazzetta. A te, sista, ti faccio di dobrore. È più civile. Non ti stravisa, ti metti a bollere sangue, tu non caccia sangue e non hai già mazza per la bandiera. E poi, ogni tanto a mangiare il giro non fa male a nessuno. Tutti contenti, se ho ben capito. Tutti. Eppure, anche in un essere come te, nascosto chissà dove, alberga lo stimolo a migliorare, a perfezionare il progetto della natura, ad assecondare la sua attenzione verso un'idea superiore di umanità. Cancro stai dicendo? Tu nemmeno lo sai, ma in te lavora un'energia che ti vuole diversa, più... Mi sto buono come sono, mi piaccio così. Non è vero. E chi te l'ha detto? Tu stessa. Io? Ti ho sentita prima allo specchio. Quando? Quando sognavi ad occhi aperti un'altra vita. Quando ti sei ammainata felice e riverita sposa di un principe regnante. Nonché madre orgogliosa di leggiadri principini. Pazziava, io non mi cagnazzavo con nessuno. Permettimi di dubitare, ti tremava la voce. Mi ero aiutato a sputarsi per traversa. Ti è scesa anche una lacrima. È stato fumo da fornacella. Le fornacelle spente non mandano fumo. E basta, mo. Sei tu che stai attaccato a mani e piedi. Noi. E dunque ti astazzi tu, o se no... Da fuoco cucchetti in mano, di mani vaiassa, chi ne è nuro con ma due broccola, mano consumata, la fatica non troppo se di a pannella in solo un coppa lì preta la funda. Mano sfrecciata, per tutte le volte che ha messo pigliata a morso, mano capognano, come raspero mastroscio. Sogno, allunga, la tua diatra andando nel nostro specchio. E certamente, qualunque vita, se meglio era mia. Tengo 25 anni e mi pare una vecchia scuffiata. Andavo con una canaria e mo, la voce mi si è bruciata in gamba.
Ma grazie. Allucco, s'allucca rimane. Pura canaria diventa cane preso. Anna se, come Dio ha voluto. Cioè, mi sa cucca che gli quattro scazzo mariella canati di 3 anni e sono pronta per la giustizia. Arriva che l'ubello brlocca. Cabonano mi pata, ma posso riuscire a minuto e quarto d'ora per tutte scalero paraviso. A forza mi vuole trapo marito. Salvatore, il mio sposo gentile. O meglio cannelotte tutta la zaria napolitana. Ubriaca, ingrazzata e ingrillata. Prima mi scomme sangue, poi fai comodo suo. E all'ultimo a tutto, complimenti. La bomba che pure un cuore. Ma quando è morto non mi piglio, quando... Che posso fare per te? Che? Ho chiesto se c'è qualcosa che io possa fare per te. Ti ha lasciato mangiare, che tu vuoi fare? Finché sono vivo, intendo. Niente, niente. Grazie lo stesso. Se il carnefice si dispera, non spetta alla vittima consolarlo. Ma il mondo ormai è andato a gambe all'aria. Su, coraggio, parla. Niente, t'ha già detto. Una cosa che potessi fare per me c'è stessa verità. No, ma non riavola tantille che è più meglio a cacciarla via, sciosso! Non ti mettere vergogna, spero. E invece sì. E quello il tentillo ti perseguiterà sempre. Non ti darà pace. Giorno e notte. Notte e giorno. Alla fontana. Yanara! Ascoltami, Yanara! Ho muto i tuoi panni in sassi. Al forno. Yanara! Assecondami! Ho muto in carbone le tue pagnotte! E che ne sai tu? Anche nel sonno. Yanara! Svegliati, Yanara! E cedi alle mie lusinghe! Ho muto il tuo letto in formicaio! Ma lambè! Su, coraggio, parla. Il desiderio ad un condannato ad uccidere è sacro. Farò il possibile per poterti accontentare. È una cosa che all'uomo fanno alle femmine. Capisco. No, non capisco. Io personalmente quello a me non l'ho mai provato. L'ho soltanto viste fa. Una volta annanza palazzo reale, un signore illustre ha alliccato con me a te, ha rapetto a porta una carrozza. Aiutai a scendere una... Signore bello quanto a Maria Vergine, le faccio tanta riferenza. E l'appuiai in un vaso in coppa a mano. La mano a me, nessuno me l'ha mai vasato. Mai. E tuo marito? Dice, astengo per un vaso sa magna. Ma sono usanze che la storia sta spazzando via. Esteriorità di un mondo corrotto che antepone l'etichetta all'etica. Vuote forme, inutili apparenze. Per voi signore, forse che la vita è già provata. Se permettete, volimmo provare pure noi, a roppa se ne parla. Non hai tutti i torti. E allora, cosa dovrei fare? Legato in questo modo? Spiacente, non si può. Avvocati e sciovate, libera. Il baciamano è un rito complesso, una vera e propria cerimonia. Se non mi sleghi polsi e caviglie, temo che il tuo desiderio debba restare inappagato. Sì, sì, ha così tu mazzi con un papagno e te non fui con manaiat. Oini, io so baias, ma non so tondra. Allora come non detto? Giuro che non te ne approfitto. Giuro un coppa a Cristo in grosso. Non sono credente. Che non ti ho saccato in giura. Il mio giuramento non avrebbe nessun valore. E allora come non detto? Ma credo nella rivoluzione giacobina come se fosse una fede suprema. Giuro su quella se vuoi. Ecco schifezza e giuramento. Prendere o lasciare. Te posso sciogliere senza pericolo? Parola di cittadino. Vada, marito ma mi scanna se tu t'asquaglio. Parola di cittadino, ho detto.
vuoi muovere, Salvatore può tornare un momento a nato. Descriviamo la scena innanzitutto. Dunque. È cristallina giornata di primavera. Sullo sfondo il mare è uno specchio che si frantuma senza sosta in mille scaglie luminescenti. La città è in festa. La piazza antistante al Palazzo Reale è gremita di una folla straboccante. Ma sul grande balcone, destinato alle cerimonie solenni, Sua Maestà il Re di Napoli, in una cornice di stendardi e bandiere multicolori, ha gli occhi fissi su Via Santa Lucia. Perché? Perché da laggiù, che a momenti arriverà, la carrozza a bordo della quale viaggia la futura sposa del suo diletto primogenito, una principessa berbera. Barbara? Berbera di origine, non di nome. E di nome come fa? Non lo so, Yanara. Yanara Tani. Ecco, Yanara Tani. Così si chiama. Yanara Tani. Mi piace. Ma adesso però sali in carrozza, vieni. Aspettare e tacere. Dunque, nella piazza il silenzio si taglia con il coltello. Non è azzardato dire che si ode soltanto il tonfo cadenzato dei cuori. Tutto. Che battono all'unisono. Come se si trattasse di un solo immenso cuore della folla. E finalmente la carrozza appare in fondo alla via. Parapà, parapà, paraparapà! Che succede? Che combini? Sono caduta in da carrozza! Ho sentito del papere e mi stavo struppiando! Ricordati che sei una principessa berbera, non dimenticarlo! Mi stava ristroppiando! Silenzio! E lasciami seguitare! Parapà, parapà, paraparapà! Dagli spotti le fanfare squillano! È il segnale che aspettava il principe ereditario! Alto! Biondo, gli occhi azzurri al pari di pietre marine. L'erede al trono si avvia con Cesario in cedere alla carrozza, mentre al suo passaggio la folla si apre a due a guisa di un immenso sipario. Di più, è il Mar Rosso davanti a Mosè. Giunto alla carrozza, il principe fa cenno al cocchiere di fermare. Apre lo sportello. Nel suo incantevole abito di seta indiana, fiabescamente trapunto di rubini e smeraldi, la principessa Yanara Tani è una visione celestiale. Con amorosa sollecitudine il principe l'aiuta a scendere. Libera il suo strascico da un dispettoso ostacolo e depone il suo mantello nel punto in cui ella poserà il suo grazioso piedino. Una volta giù, la principessa si inchina. Gli sorride radiosa e gli porge l'alabastra mano. Per quel bacio tenero e carico di solennità, destinato a suggellare la nascita di un grande amore, nonché di una novella dinastia regnante. Yanara, che hai? Ti senti male? Parla, Yanara! Cos'hai? Su! Yanara! Dai, che sta passando? Maronna mia, che terremoto. Sta passando? Mo passa. Forse sarà la fame. Diciamo così. Allora, mi vuoi dire cosa ti è preso? Appena mi hai toccato la mano, cavucca, mi sono passata centenari per un bel annanzo all'occhio. Tramenta. Migliaia di formiche l'hanno pigliata a correre sotto in coppa per quella a me. La pelle
Un momento mi bruciava e un momento appresso si faceva fredda, fredda più da neve. E poi... E poi? E poi una fitta ca. Ma non faceva malanza. La sensazione che mi è arrivata fino in capo. E che non avevo mai provata. E manca la prima volta che Salvatore mi ha stringhetto in di braccia. Capisco perché un gatiello che lo zuzzuso si fa sempre vasa a mano. Dammi una mano. Da solo non sono capace. Tu m'accini. Hai fatto pure una mano. Aiuta a legarmi. Perché non te lo fui? Lo vorresti? Sì. Ma io non posso. E come mai? Ti ho dato la mia parola. E io te la ritorno. Non è cosa che una volta data può essere restituita. Chi te capisce? E poi non è detto che tuo marito ti ammazza se non mi trova qua. Fossa maronna. Accostiamo qui ed è saluto a chi rimane. La vita è una scarpa stretta. Prima taliere, prima fornisce soffri. No. No, tra i due sono io quello che deve morire. E chi ho deciso? La storia lo dice. La causa giacobina è persa. Almeno per ora. Ci sono momenti in cui sopravvivere ai propri compagni di lotta, la morte a confronto non è il peggiore dei mali. Sapessi quanti amici adorati ho visto cadere uno dopo l'altro attorno a me. Tanti, eh? Ad uno in particolare... Ero legato da un affetto dolcissimo. Un giovane a cui madre natura aveva elargito in ugual misura avvenenze di forme e ricchezze spirituali. Rimasto orfano in giovane età, fu affidato a me, suo lontano parente. Sono stato fratello per lui. E lui fratello per me. L'ho visto scomparire nella mischia. Quando più feroci esplodevano i combattimenti per la difesa di Castel Sant'Elmo. Ermanno si chiamava. Ermanno. Giovane rossolino. Sì, rosso di capelli. Teneva una ocella arragamata in coppa camisa. Un girifalco. Lo stemma dei suoi antenati. E una voglia fravola in coppa spalla destra. Esatto. Oh, maronna! Ma come fai a sapere tante cose di lui? Dove l'hai visto? Quando? A da con mio marito me l'ha sera. Ma io non l'ho già toccato, te lo giuro, manco non vuol dire no. Oh, mondo! È stata dunque decretata la tua fine. Via! Legami, prendi il coltellaccio e facciamola finita. Ma forse non è rissa, forse mi sono sbagliata. Prendi il coltellaccio e lo prendo io. Ma stai facendo veramente? Non solo. Ne prego in ginocchio. Ma così siamo buoni tutti qua. E che è che la capurisci? Tutti quanti. Proprio così. Pure che li poveranno me le di, ma non sono vero mai bene niente. Piove? Pure loro. Troppa fine può fare d'amore.
una sola preghiera. Il mio cervello. Non vorrei che finisse sotto i denti di tuo marito. E perché? Vanità di libero pensatore. E come si fa? Che lei è la prima cosa che si tira in doppia. È l'unica grazia che ti chiedo. Facimma così. Il la nascondo. E se so va truan, le dico che non ho tenuto. Ecco, magari. Ma poco ne fa. Getto le pesci. No. Ho cenato a mani. Lo metto sotto spirito. E me ne mangio un buzzo un lavoro. La roba che marito mi ha scummato sangue. E si è sfugato un gollo a me. Uso consolazione. Brava. Fai così. E ora muoviamoci. Su, sferra il colpo. Ma tu stai tremando paura. Nessuna paura. È il brivido che si prova dinanzi a nulla più totale. Ma sei sicuro? Taglia, che cosa aspetti? E ma quando ho raggiato mia spurga? Ti vuoi decidere, maledetta? Taglia, per Dio, taglia! Zatto! Cagli vaca!